ah no non si no no non ci credo non ci credo no non ci credo no non ci credo tempo per vivere oh ragazzi la vecchiaia oddio aiuti l'anima di baffetto a riprendersi a diventare di nuovo duro, forte come una volta ah mi hanno detto che questo testo è tedesco una bella canzone tedesca per gli ebrei per supportarli in qualche modo Maglio mi piace il team c'è il prete c'è lo scemo quello di colore e l'investigatore quello scemo salve ragazzi salve ma c'è una scimmia si sulla mano porco di me so cagato in mano oh grazie signore cristo tu sei la mia strada la mia querita nella tua parola grazie grazie per questa canzone è merding ragazzi con il suo flash perde il tasto per flashare perde il tasto ogni volta sto tasto va via il signor master tirano oh fate troppo bordello qua stiamo dormendo ma siamo nella centrale noi ma si ma si sente la voce parlate piano cazzo ma io non lo so maleducati ma siamo a questo oh no creatur no questo no oh creatur no oh creatur no oh no no il devono no il devono oh no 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 pronti giro la prima carta vai aspetta prima di tutto devo fare la foto aspetta giro la prima carta vai vai questa mi sa che non ti piace giocare a c***o ok sei pronta ok sei pronta allora via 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 Buonasera ragazzi, buonasera, buonasera ragazzi, potete entrare E' un bravo ragazzi, il nome dell'antico, di io che io la lavo, questo peccato, deve essere un uovo puro, anche se è morto, ha fatto piangere tutti i suoi amici, i suoi cardi, e poi Non deve essere più triste Perché il tuo Dio Sarò sempre con lei Vero? Addio Panzer Oh, del grande Dio Oh, del grande Dio Ingrottate il grande Dio Alla alla fuori La destra, la sinistra, la destra B, A Va Modalità Super Alexa Attivata Inizio i reattori Online Sistemi avanzati Online Apertura delle ali Errore Ali mancanti La barba che vengono Modalità Super Alexa Attivata Inizio i reattori Questa è la metà Guarda se è qua Guarda come stanno i modi Ti stai ancora in collo Erore Sono anche io con voi ragazzi Ma che vostro pappo Sono preso una piccola pausa Mi ha fatto bene Assolutamente Porto il giorno di maratona Mi sono divertito Anche se sono qui Lungo Non lo prendete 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 Aiuto Stamara Dova si parla Nella storia Per noi Noi Che siamo 15 Nei 15 Non dico Ne uspiremo Stamara Il bene E non lo prendete Il bene e il malo Il bene e il malo Il bene e il malo Grazie a tutti.